Sono rimasto a cavallo tutto il giorno e nella stanchezza ho trovato il sonno. Qui il terreno è eccellente. La macchia è attraversata da larghi viali soffici, su cui si galoppa senza rumore, come in sogno. Di tratto in tratto, per qualche radura, si intravede il terreno, che da Circe ha imparato a sorridere immortalmente. O si intravede l'Alpe solitaria, che sembra ancora sotto il dominio di Michelangelo. Ci ritroveremo presto. Ci ritroveremo presto.